Luoghi della memoria, da riscoprire, da amare. Gorla Minore sceglie ben 11 punti della città dove verranno collocate immagini di un tempo lontano e poesie scritte dallo storico cittadino Peppo Ferri e che, riportate sia in italiano che in dialetto, desiderano far riscoprire le tradizioni più antiche. Un'iniziativa che si pone all'interno di un progetto più ampio e che ha preso il via con l'arricchimento e la rivisitazione del libro di Peppo Ferri, a cui sono stati aggiunti aneddoti, accadimenti e racconti più recenti. Abbiamo voluto quindi concretizzare questa espressione di tradizione e di cultura andando a fissare 11 luoghi nei quali proprio Peppo Ferri ha dedicato delle poesie e quindi andremo prossimamente a installare questi cartelli in cui viene riportata un po' la fotografia dei tempi ma viene poi declamata la scritta, la poesia del Peppo Ferri sia in italiano che in dialetto. Abbiamo non soltanto incominciato questo percorso ma precedentemente abbiamo fatto una revisione del libro di Peppo Ferri e di Luigi Tovagliari, La storia di Gorla Minore.